spezza le catene, guarisci le ferite, perdona i nostri errori. Senza te siamo sommersi in un gorgo profondo di peccati e di tenebre. Il tuo braccio potente ci conduca un approdo di salvezza e di pace. Dia onore e gloria al Padre, al Figlio e al Santo Spirito, nei secoli dei secoli. Amen. Il Signore fa giustizia per i poveri. Perché, Signore, stai lontano? Tempo dell'angoscia ti nascondi. Misero soccombe l'orgoglio dell'empio e cade nelle insidie tramate. L'empio si vanta delle sue brame. L'avaro maledice e disprezza Dio. L'empio insolente disprezza il Signore. Dio non se ne cura, Dio non esiste. Questo è il suo pensiero. Le sue imprese riescono sempre. Sono troppo in alto per lui i suoi giudizi. Prezza tutti i suoi avversari. Egli pensa, non sarò mai scosso. Vivrò sempre senza sventure. Per giuri di frodi e di inganni hanno piena la bocca. Sotto la sua lingua sono iniquità e soprusa. Sta in agguato dietro le siepi, dai nascondigli uccide l'innocente. I suoi occhi spianano infelice, sta in agguato nell'ombra come un leone nel corvo. Stato per grenire il misero, ghermisce il misero attirandolo nella rete. Ferisce di colpo sull'oppresso, cadono gli infelici sotto la sua violenza. Egli pensa, Dio dimentica, nasconde il volto, non vede più nulla. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Il Signore fa giustizia per i poveri. L'affanno e il dolore degli umili, tu li vedi, o Signore. Sorgi, Signore, alza la tua mano. Cari i miseri, tempio disprezza Dio. Pensa, non ne chiede conto. Eppure tu vedi l'affanno e il dolore. Tutto tu guardi e prendi nelle tue mani. A te si abbandona il misero. Dell'orfano tu sei il sostegno. Spezza il braccio dell'empio e del malvagio. Finisci il suo peccato e più non lo trovi. Signore, re in eterno per sempre. Dalla sua terra sono scomparse le genti. Tu accogli, Signore, il desiderio dei miseri, rafforzi i loro cuori, porgi l'orecchio, e fa giustizia all'orfano e all'oppresso, e non incuta più timore all'uomo fatto di terra. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e ora è sempre. Nei secoli dei secoli. Amen. L'affanno e il dolore degli umili. Vedi, o Signore. Le parole del Signore sono pure, argento raffinato nel fuoco. Salvami, Signore, non c'è più un uomo fedele.
è scomparsa la fedeltà tra i figli dell'uomo. Dicono menzogne l'uno all'altro, labbra bugiarde parlano con cuore doppio. Recida il Signore le labbra bugiarde, la lingua che dice parole arroganti. Quanti dicono per la nostra lingua siamo forti, ci diciamo con le nostre labbra, chi sarà nostro padrone? Per l'oppressione dei miseri e il gemito dei poveri, io sorgerò, dice il Signore, metterò in salvo chi è disprezzato. I detti del Signore sono puri, argento raffinato nel crogiuolo, purificato nel fuoco 7 volte. Tu, oh Signore, ci custodirai, ci guarderai da questa gente per sempre, mentre gli empi si aggirano intorno e emergono i peggiori tra gli uomini. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Le parole del Signore sono pure, argento raffinato nel fuoco. Il Signore guida gli umili nella giustizia. Ai poveri insegna la sua via. Dal libro del Siracide. C'è chi è debole e ha bisogno di soccorso, chi è privo di beni e ricco di miseria. Eppure il Signore lo guarda con benevolenza, lo solleva dalla sua bassezza e lo fa stare a testa alta, sì che molti ne sono stupiti. Bene, male, vita e morte, povertà e ricchezza, tutto proviene dal Signore. Sapienza, senno e conoscenza della legge vengono dal Signore. Carità e rettitudine sono dono del Signore. Errore e tenebre sono per gli empi e il male resta per i malvagi. Il dono del Signore è assicurato ai pii e il suo favore li rende felici per sempre. C'è chi è ricco a forza di attenzione e di risparmio, ed ecco la parte della sua ricompensa. Mentre dice, ho trovato riposo, ora mi godrò i miei beni, non sa quanto tempo ancora trascorrerà. Lascerà tutto ad altri e morirà. Sta fermo al tuo impegno e fanne la tua vita. Invecchia compiendo il tuo lavoro. Non ammirare le opere del peccatore. Confida nel Signore e persevera nella fatica, perché è facile per il Signore arricchire un povero all'improvviso. La benedizione del Signore è la ricompensa del pio. In un istante Dio farà sbocciare la sua benedizione. Non dire di che cosa ho bisogno e di quanti beni disporrò d'ora innanzi. Non dire, o quanto mi occorre, che cosa potrà ormai capitarmi di male? Nel tempo della prosperità si dimentica la sventura. Nel tempo della sventura non si ricorda la prosperità. È facile per il Signore, nel giorno della morte, rendere all'uomo secondo la sua condotta. L'infelicità di un'ora fa dimenticare il benessere. Alla morte di un uomo si rivelano le sue opere. Prima e la fine non chiamare nessuno beato. Un uomo si conosce veramente alla fine.
Dice il ricco, ho trovato riposo, ora mi godrò i miei beni. Non pensa che la morte è vicina, dovrà lasciare tutto e morire. Il ricco ragiona tra sé, ho i miei magazzini e costruirò i grandi, raccoglierò tutti i miei beni. Non pensa che la morte è vicina, dovrà lasciare tutto e morire. Dalle regole più ampie di San Basilio il Grande, Vescovo. L'amore di Dio non è un atto imposto all'uomo all'esterno, ma sorge spontaneo dal cuore come altri beni rispondenti alla nostra natura. Noi non abbiamo imparato da altri né a godere la luce, né a desiderare la vita, né tantomeno ad amare i nostri genitori o i nostri educatori. Così dunque, anzi molto di più, l'amore di Dio non deriva da una disciplina esterna, ma si trova nella stessa costituzione naturale dell'uomo, come un germe e una forza della natura stessa. Lo spirito dell'uomo ha in sé la capacità ed anche il bisogno di amare. L'insegnamento rende consapevoli di questa forza, aiuta a coltivarla con diligenza, a nutrirla con ardore e a portarla, con l'aiuto di Dio, fino alla sua massima perfezione. Voi avete cercato di seguire questa via. Mentre ve ne diamo atto, vogliamo contribuire, con la grazia di Dio e per le vostre preghiere, a rendere sempre più viva tale scintilla di amore divino nascosta in voi dalla potenza dello Spirito Santo. Diciamo in primo luogo che noi abbiamo ricevuto antecedentemente la forza e la capacità di osservare tutti i comandamenti divini, per cui non li sopportiamo a malincuore, come se da noi si esigesse qualcosa di superiore alle nostre forze, né siamo obbligati a ripagare di più di quanto ci sia stato elargito. Quando dunque facciamo un retto uso di queste cose, conduciamo una vita ricca di ogni virtù, mentre se ne facciamo un cattivo uso, cadiamo nel vizio. Infatti, la definizione del vizio è questa: uso cattivo e alieno dei precetti del Signore, delle facoltà che Egli ci ha dato per fare il bene. Al contrario, la definizione della virtù che Dio vuole da noi è uso retto delle medesime capacità che deriva dalla buona coscienza secondo il mandato del Signore. La regola del buon uso vale anche per il dono dell'amore. Nella stessa nostra costituzione naturale possediamo tale forza di amare, anche se non possiamo dimostrarla con argomenti esterni, ma ciascuno di noi può sperimentarla da se stesso e in se stesso. Noi, per istinto naturale, desideriamo tutto ciò che è buono e bello, benché non a tutti sembrino buone e belle le stesse cose. Parimenti sentiamo in noi, anche se in forme incosce, una speciale disponibilità verso quanti ci sono vicini, o per parentela o per convivenza, e spontaneamente abbracciamo con sincero affetto quello che ci fanno del bene. Ora, che cosa c'è di più ammirabile della divina bellezza? Quale pensiero è più gradito e più soave della magnificenza di Dio? Quale desiderio dell'animo è tanto veemente e forte quanto quello infuso da Dio in un'anima purificata da ogni peccato e che dice con sincero affetto: «Io sono ferita dall'amore». Ineffabili e inenarrabili sono dunque gli splendori della divina bellezza. Chiamo, Signore, mia forza, Signore, mia roccia e fortezza, mio liberatore.
Dio è il mio aiuto, il lo spero sempre. Signore, mia roccia e fortezza, mio liberatore. Chi salirà il monte del Signore, chi ha mani innocenti e cuore puro? Del Signore è la terra e quanto contiene, l'universo e i suoi abitanti, è Lui che l'ha fondata sui mari e sui fiumi l'ha stabilita. Chi salirà il monte del Signore? Chi starà nel suo luogo santo? Chi ha mani innocenti e cuore puro, chi non pronuncia menzogna, chi non giura danno del suo prossimo. Egli otterrà benedizione dal Signore, giustizia da Dio, sua salvezza. Ecco la generazione che lo cerca, che cerca il tuo volto, Dio di Giacobbe. Sollevate porte i vostri frontali, alzatevi porte antiche, ed entri il Re della Gloria. Chi è questo Re della Gloria? Il Signore forte e potente, il Signore potente in battaglia. Sollevate porte i vostri frontali, alzatevi porte antiche, ed entri il Re della Gloria. Chi è questo Re della Gloria? Il Signore degli eserciti e il Re della Gloria. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Chi salirà il monte del Signore? Che ha mani innocenti e cuore puro. Benedite il Signore, camminate nella giustizia davanti a Lui. Benedetto Dio che vive in eterno, regno dura per tutti i secoli. Egli castiga e usa misericordia, fa scendere negli abissi della terra, fa risalire dalla grande perdizione, e nulla sfugge alla sua mano. Lodatelo, figli di Israele, davanti alle genti, egli viene disperso in mezzo ad esse per proclamare la sua grandezza. Esaltatelo davanti a ogni vivente, è Lui il Signore, il nostro Dio, Lui è il nostro Padre, il Dio per tutti i secoli. Castiga per le vostre ingiustizie, ma userà misericordia a tutti voi. Vi raduna da tutte le genti, in mezzo alle quali siete stati dispersi. Convertitevi a Lui con tutto il cuore e con tutta l'anima, per fare la giustizia davanti a Lui. E allora Egli si convertirà a voi, e non vi nasconderà il suo volto. Ora contemplate ciò che ho operato con voi e ringraziatelo con tutta la voce. Benedite il Signore della giustizia ed esultate il Re dei secoli. Io gli do lode nel paese del mio esilio, manifesto la sua forza e grandezza a un popolo di peccatori. Convertitevi, o peccatori, e operate la giustizia davanti a Lui. Chi s'inorni ad amarvi e vi usi misericordia. Io esalto il mio Dio e celebro il Re del Cielo ed esulto per la sua grandezza. Tutti ne parlino e diano lode a Lui in Gerusalemme. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Benedite il Signore, camminate nella giustizia davanti a Lui. Thank you.
esultate giusti nel Signore, ai retti si addice la lode. Lodate il Signore con la cetra, con l'arpa di corde a Lui cantate. Cantate al Signore un canto nuovo, suonate la cetra con arte e acclamate. Voi che detta è la parola del Signore, è fedele ogni sua opera. Egli ama il diritto e la giustizia, della sua grazia è piena la terra. Alla parola del Signore furono fatti i cieli, dal soffio della sua bocca ogni loro schiera. Come in un'otre raccoglie le acque del mare, più dei riserve gli abissi. Tema il Signore tutta la terra, tremino davanti a Lui gli abitanti del mondo. Perché Egli parla e tutto è fatto, comanda e tutto esiste. Il Signore annulla i desideri delle nazioni, rende vani i progetti dei popoli. Ma il piano del Signore sussiste per sempre, i pensieri del suo cuore per tutte le generazioni. Beata la nazione il cui Dio è il Signore, il popolo che si è scelto come erede. Il Signore guarda dal cielo e li vede tutti gli uomini. Dal luogo della sua dimora scruta tutti gli abitanti della terra. Lui che solo ha plasmato il loro cuore e comprende tutte le loro opere. Il re non si salva per un forte esercito, né il proprio suo grande vigore. Il cavallo non giova per la vittoria, con tutta la sua forza non potrà salvare. Ecco l'occhio del Signore veglia su chi lo teme, su chi spera nella sua grazia, per liberarlo dalla morte e nutrirlo in tempo di fame. L'anima nostra attende il Signore, Egli è il nostro aiuto e il nostro scudo. In Lui gioisce il nostro cuore e confidiamo nel Suo Santo. Signore, sia su di noi la Tua grazia, perché in Te speriamo. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e ora e sempre, secoli dei secoli. Amen. Esultate giusti nel Signore, ai retti si addice la lode.
ormai tempo di svegliarvi dal sonno, perché la nostra salvezza è più vicina ora di quanto diventammo credenti. La notte è avanzata, il giorno è vicino. Gettiamo via perciò le opere delle tenebre e indossiamo le armi della luce. Comportiamoci onestamente come in pieno giorno. Roccia di salvezza, in te la mia speranza. Io mia roccia di salvezza, in te la mia speranza. Io scudo, mia difesa, in te la mia speranza. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Io mia roccia di salvezza, in te la mia speranza. Ha suscitato per noi una salvezza potente, come aveva promesso per bocca dei profeti. Benedetto il Signore Dio di Israele, perché ha visitato e redento il suo popolo e ha suscitato per noi una salvezza potente nella casa di Davide suo servo, come aveva promesso per bocca dei suoi santi profeti di un tempo, salvezza dai nostri nemici e dalle mani di quanti ci odiano. Così egli ha concesso misericordia ai nostri padri e si è ricordato della sua santa alleanza, del giuramento fatto ad Abramo nostro padre di concederci liberati dalle mani dei nemici di servirlo senza timore in santità e giustizia al suo cospetto per tutti i nostri giorni. E tu, bambino, sarai chiamato profeta dell'Altissimo, perché andrai innanzi al Signore a preparargli le strade, per dare al suo popolo la conoscenza della salvezza, nella remissione dei suoi peccati, grazie alla bontà misericordiosa del nostro Dio, per cui verrà a visitarci dall'alto.